È l'ennesimo incidente stradale, quello avvenuto lungo la strada del Santo, all'altezza di Reschigliano di Campodarsego. Nello scontro, che ha paralizzato il traffico per ore, sono rimasti coinvolti 3 mezzi: un furgone guidato da un ventenne di origine straniera ma residente a Fonte, un 54enne vicentino a bordo di un furgoncino di una ditta di Bolzano e uno scooter con in sella un 67enne. Ad avere la peggio il ventenne trevigiano, che secondo le ricostruzioni dei carabinieri di Cittadella stava procedendo in direzione Padova da Castelfranco Veneto. Il giovane è rimasto gravemente ferito dopo un doppio sorpasso, finendo la sua corsa contro il furgoncino. Illeso invece il conducente di quest'ultimo. Estratto dalle lamiere e dai vigili del fuoco del distaccamento volontario di Borgoricco, il giovane, stabilizzato sul posto dai sanitari del 118, è stato poi trasportato in codice rosso all'ospedale. Qualche ora dopo un nuovo tamponamento ha paralizzato la regionale 308 in direzione Castelfranco Veneto. Il sinistro ha coinvolto questa volta 4 veicoli in un tamponamento a catena. Purtroppo la strada è stata sistemata perché dopo abbiamo subito tante critiche per aver naturalmente tentato e voluto assieme a Veneto Strada di sistemare il manto stradale. Abbiamo riacceso anche gli autovelox, però la gente corre troppo e tanto è vero che l'ennesimo sorpasso e l'ennesimo incidente. Sembra fortunatamente che non ci siano cose gravissime, però naturalmente questo ti fa riflettere. Una situazione ormai insostenibile per chi viaggia lungo questa strada. Credo che naturalmente chiunque sarà il nuovo presidente dovrà prendere in mano questa situazione perché abbiamo flussi di traffico impressionanti sulla 308 e quindi bisognerà per forza metterci mano.